Glielo dissi il giorno stesso. Non potevo stare una notte con il segreto. Non passerò intero il giorno sulla rottura della tua alleanza. Eravamo fidanzati. Nella nostra legge è come essere sposati, anche se non ancora nella stessa casa. Ed ecco che ero incinta. La voce del messaggero è arrivata insieme a un colpo d'aria. Mi ero alzata. Per chiudere le imposte, appena in piedi, sono stata coperta da un vento, da una polvere celeste da chiudere gli occhi. Ero in piedi e l'ho visto contro luce davanti alla finestra. Ho abbassato gli occhi che avevo riaperto. Sono sposa promessa, non devo guardare in faccia gli uomini. Le sue prime parole sul mio spavento sono state Shalom Miriam. Shalom Miriam. Prima che potessi gridare, chiamare aiuto contro lo sconosciuto penetrato nella stanza, quelle parole mi hanno tenuta ferma. Sono rimasta muta. Era tutta l'accoglienza che gli serviva. Mi ha annunciato il figlio. E cos'altro mi ha detto? Cos'altro? Cerca di ricordare, Miriam, è importante. Cos'altro voleva farti sapere? Ero sovrappensiero, Joseph. Stupita da un rimescolio del corpo, da una polvere chiara che mi aveva investita senza lasciare traccia a terra. Solo addosso. Ce l'ho ancora, la vedi? Lascia stare la polvere! Adesso aiutami. Cosa racconterò agli anziani? Giorni di fine estate, prima delle nozze, espongo il corpo al sole sul tetto di primo mattino, con la scusa di girare i fichi messi a seccare, e scopro il ventre. Così attraverso di me arriva luce a lui e gliela racconto. È quella che t'aspetta fuori. Non serve solo a vedere in lontananza, eppure calore. Senti l'ondata che ci copre mentre siamo stesi. Chiama sole. Gli occhi non ce la fanno a guardarlo, ma i tuoi sì, protetti dall'acqua del grembo. Impara la luce, così non ti spaventerà quando uscirai all'aperto. Ti piace già. Ma più del giorno ti stupirà la notte. È un grande grembo stracarico di luci. E nelle sere d'estate qualcuna si stacca e viene vicino fischiando. Pensa che io sono una di quelle luci, intorno a me un ammasso di altre. Così è la notte, una folla di madri illuminate che si chiamano stelle. Di tutte loro sono io la tua. Sai i miei pensieri. Occupa tutto il mio spazio, non solo quello del grembo. Sta nei miei pensieri, nel mio respiro, sta in tutte le fibre del mio corpo. E quando uscirà mi svuoterà, mi lascerà vuota come un guscio di noce. Vorrei che non nascesse mai. Si chiamerà Gesù. Me l'ha ordinato l'angelo quella notte. Venne in sogno. Te l'ho raccontato. Venne e mi disse di prenderti sposa così, com'eri. Poi mi disse il nome del bambino. Gesù. Gesù, figlio di Joseph e Miriam. Suona intonata. Gesù, figlio di Miriam ed è il più ignoto dei padri. È figlio tuo, Miriam, ma per il mondo io sarò il padre.
lo iscriverò a mio nome, sarà nella discendenza della stirpe di Giuda, sarà messo nell'elenco che passa per Davide, il mio antenato. Gli racconterò la storia della mia famiglia, gli insegnerò il mestiere. Insomma, Miriam, io ti farò da padre, ma egli è tuo. La luna è in ultimo quarto. Al suo posto brilla la luce tagliente di una stella cometa, salita sopra il cielo di Israele. I pastori di greggi sono inquieti. Le bestie sono spaventate alla vista di quella luce, salita dal fondo del pozzo del firmamento. Hai trovato un posto adatto, Iose. Caldo e tranquilla. Ce la farò, Iose. Sei sicura, Miriam? Sono donna per questo. Ora va e aspettami. Piano. L'asina ha sbatacchiato forte le orecchie. È stato un applauso di bestia il primo benvenuto al mondo di Gesù, figlio mio. Non ho chiamato Iose. Gli avevo promesso un figlio all'alba ed era ancora notte. Fino all'alba, Gesù è solamente mio. Solamente mio. Fuori c'è il mondo, i padri, gli eserciti, le leggi, i registri in cui scrivere il tuo nome, la circoncisione che ti darà appartenenza ad un popolo. Ma qui dentro siamo solo noi. Un calore di bestie ci avvolge, noi siamo riparo dal mondo fino all'alba. Poi entreranno e tu non sarai più mio. Hai fatto bene a nascere di notte, lontano dagli uomini e dal giorno. Quello che verrà domani e poi sarà il contrario di ora, di stanotte. Stanotte è tempo d'abituarti al deserto che è tuo padre. Le voci dei pastori stanno cercando l'alba. Fuori c'è una città che si chiama Betlem, casa di pane. Tu sei nato qui, in una terra fornaia. Tu sei pasta cresciuta in me senza lievito d'uomo. Ti tocco e porto al naso il tuo profumo di pane della festa. Quello che si porta al tempio e si offre.